CASTELLO FIABESCO Ciao, io mi chiamo Sydney e oggi sono in piscina con Federica Ah, com'è carino Come gli piacerebbe conoscerlo? Beh, perché non ti fai una nuotata, lo avvicini e gli chiedi come si chiama Ah, sì, Sydney, ma sei proprio una seppicciotta, le ragazze non fanno così Ah, le ragazze non fanno così Senti, Federica, ma come farebbero le ragazze? E beh, un ottimo sistema per fare conoscenza è... Fare finta di annegare perché il bello di turno ti salvi Ma non ti sembra un po' troppo complicato? A me non sembra una buona idea Tu che ne dici? Guarda e impara Aiuto! Aiuto! Digo! Aiutatemi! Ho paura! Aiuto! Aiuto! Qualcuno salvi Federica! Chi sta cercando aiuto? Io sono Ladybug Si salve chi può! Ecco, sei salva Ma che fai? Lasciami andare! Non dovevi salvarmi tu, dovevi salvarmi Ken! Eh? Ma che differenza ti fa se stai annegando? Lasciami annegare in pace! Aiuto! Aiuto! Ma in realtà qui non è nemmeno possibile annegare perché l'acqua ti arriva fino ai fianchi Uff! Eccone un'altra che non sa fare amicizia con i ragazzi Io stavo fingendo di annegare per farmi salvare la Ken Tu non mi devi più salvare! Eh va bene, va bene Non ti salvo più Ma che strano queste bambole Hai visto Federica? Il tuo piano non ha funzionato Perché quando vuoi conoscere una persona Devi semplicemente avvicinarti e conoscerla Fa così Prendi questo unicorno gonfiabile Va e gli dici Io mi chiamo Federica Tu come ti chiami? Sì, vieni ma tu sei proprio una simpliciozza Io adesso vado più a largo E ti faccio vedere che lì ammigo meglio Oh, come pare che non si tocchi? Oh, che bella nuotata Federica! Federica, fermati! Se n'è andato! Federica! Come dici? Come dici? Il gelato? Non ti sento! Aiuto! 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 Ma è la stessa di prima? Vi prego! Aiuto! Ma come finge bene? Io nemmeno saprei fare così Ma che finge? Finge! Sbrigati! Salva! La sta negando per davvero! Davvero! Oh, grazie! Oh, ricordata! Oh, certo che ti ho salvata Io sono un supereroe Io sono un supereroe Come mi sono spaventata Per poco non ci ho lasciato le penne Oh, mamma mia, poverina Hai fatto spaventare anche me Hai fatto come nella storia di al lupo al lupo Non bisogna chiamare il lupo Se il lupo non c'è Se no poi nessuno ti aiuta Non lo farò mai più La prossima volta Vado e faccio amicizie direttamente Tutto è bene Quel che finisce bene Però mi raccomando Ricordati Non c'è bisogno di complicare le cose E soprattutto Non si scherza con cose come gli annegamenti Mi raccomando Iscriviti al canale Ciao! Sì, sì Ciao E metti tanti mi piace Sì, sì, sì